Andrà tutto bene Non sei sicura? Ne sono certo Mi mandi via Perché? Perché quello che ho sempre dovuto fare Prendere delle decisioni Anche se non mi piacevano per niente Come quando mi hai preso a lavorare con te Preferisco vederti in un posto più sicuro Invece che stare qui e avere paura di perderti in continuazione per sempre Ok Se ti succedesse qualcosa io non riuscirei a perdonarlo E tu? Se accadesse qualcosa a te Io me la caverò Cerca di non farmi stare in pienso Hai capito? Eh? Oh Devi rispondere Ho capito Ho capito Alla fine mi ci hai portato a mare Appena posso Cercherò di farti avere le mie notizie Ok? Prometti di fare la stessa cosa Per favore Come? Prometti e basta Che cosa devo promettere? Prometti Prometti che ti impegnerai sul serio In modo tale che non ti accada niente di brutto Ok? Ma lo prometti Te lo prometto Questa è questa Questa guerra Sì insomma quando tutto sarà finito Potremo sempre rivederci No? No? Chi lo sa Certo Tutto può succedere Tutto può succedere Ciao